Federico sei pazzesco Non ho mai avuto coraggio di farmi un taglio del genere, ma sono molto soddisfatta. Non mi riconosco. Mi ha creato un'immagine che penso che non lascerò più. Stupenda, amore. Vedi le cose fatte al momento? Sì. Sono le migliori. Fede, ti prometto che non poccerò mai più i capelli. E la serumia più mei andere. Ti adoro, sei stato favoloso. Mi sono divertita e mi hai cambiato immagine. Cosa voglio di più? Grazie, cara. Ciao. Ciao.